Questo casino, dammi qua Bingo bitch! 1855 dollari Sì, no, le arancio sono più profit Ragazzi, siete degli anti-goofi clamorosi Clamorosi Quello mi dice, no, devi alzare il prezzo Me le comprono tutte Quello mi dice, no, devi scartare le arancioni Bam! Dicevate? Signori, l'imprenditore qui Sono io Il codice paduro, riceverai Un cazzo culo, porco, oddio! Porca tre, ragazzi, il business decolla ora Mettiamo dentro tre troie per attirare ancora più clienti E si vola Signora Alve, grazie di quello di 150 bit Thank you very much per il supporto Porco zio L'ultimo pacchetto della scatola, tra l'altro Waaaaa Waaaaa